cari amici di Vabriguccia, eccoci qui per sparte una stonda allegra danta dematica di l'energia. Usosulone di stregone, che revugone e pagiulone. Usando che oggi per fare zobulisia ha bisogno di tanta energia. Spugineremo biscuitucci insieme di noi, vi parleremo di progressi dell'energia. Jean Trombetta ci imparerà a scrivere qualcosa in lingua corsa. Chi si passerà in Deu Spazio? Sito ci verrà un bel disegno. Miss Risenbock, ella, si è fatta una bellezza con guanti, gioielli, capelli, spicchietti e Gialina per contarci una di le più belle vole. Un nostro dronuccio di noi sarà presente. Vi faremo scoprire di noi una oggi Sidelina. E subito qua apriamo le porte di Vabriguccia. Salute, caro Jean-Paul. Salute, come va? Vabbè, e tu? Ti aspettavo. Ma sai che sono contenta di ritrovarti per uno stratello che mi piace assai a cantare, sai. E mi dica di sapere di noi che canzone hai scelto. Allora, questa canzone c'è da varia appena. Si chiama Macambrosina e parla di una zuppa appena scemma. Ma mi pare che la sia canzone ad una certa strega. E? Una certa strega che cerca di avvelenare tutti. Sai che in questa zuppa ci lampa un polpo, un becchio scarpo, ragni gurpudi, Magnifico. tobi pinudi. Ti vedi domandi a che? Allora, sta canzone sai che è stata scritta da Patrick Salvatorini apposta per la scuola di Bonteleccia, che noi salutiamo. Ti propongo di cantarla, che ne dici? Allora, proviamo. La cugina macambrosina non immagina in l'aria mina uso sulone di stregone che revugone e pagiulone e gira chi gira chi gira e tasta chi tasta chi tasta e puzza chi puzza chi puzza. Magnifica sta canzone. D'après sa messa lui c'è tutta sta roba nella badiola. Allora, chi pensi che noi dobbiamo lavorare con questo ritmo? Perché con tanto siamo obbligati a lavorare al ritmo. Pensi che c'è da sorte o mica? Vieremo. Non vieremo, l'aspettiamo in tutti i casi. Mi piace assai questa canzone, è da ridere e sono sicura di conoscere tutti i misteri che circondano il nostro mondo. Per esempio, non vi siete mai domandati perché chi è l'ugiolo e l'ugigediano? Volete la risposta? A volete? Allora state con noi e guardate un nostro spiegami. Una notte d'estate, vedi accinula l'umuci. So. A Lugiole, be una discudega, C Nadale o di Lugiole che festidiediano. Un Nadale in una discudega. Oh, ben intesa. La risposta è A, Lugiole. Ma sai come va un lume e Lugiole? Li biege a Lugiola di stiarianote. Ecco perché si chiama in mosca fuoco. Ma attenti, une manca appena una mosca e fuoco un'evage. È solo un cognome. A Lugiola, ella fa parte di famiglia di guleotteri. Se a Lugiole stiarisce a notte, una che la beura in udio, no? È solo che la brucia una sostanza che solo ella e certi pesci producono. Quando giunge l'aria in uso corpo e che lo si mischia l'ossigeno a luciferina, accade una reazione chimica luminosa. Dilla tu che la ti piacerebbe anche a te a fare un lume con il tuo corpo. Allora, per il tuo piacere, sta oltre solo e con umani luminosi. Basta così ad una spiegazione a compiere. Ora che tu sai come va il lume a Lugiola, ti domandi perché che la accende così? Per trovare un compagno e fa ciucci luminosi. Aspettano le femmine in l'erba avendo il lume, mentre i maschi volano, fanno lume anche lì. Se l'aspetta in l'erba la femmina, non è per oggi, no, ma là è troppo giù che bebula. S'accende spegne è una maniera di comunicare. Ogni specie di Lugiola accinuledia a sua maniera, così si riconoscono. Pratico, no? Allora, per ricapitolare,
A lugiola va lume bevia di sostanza chiamata luciferina che mischiata all'ossigeno che la respira produce una reazione chimica luminosa. Ecco, è fatto lume non i luci gaga o è lugiole. Francine, hai mica un caricatore a prestarmi per piacere? Temi, so che avevo lo stesso telefono. Non è mica un caricatore di telefonino che ti domando, ma un caricatore per una vettura elettrica. Scusa, non avevamo mica gli stessi mesi. Allora perché c'è tutto questo cambiamento, spicchietti di sole? Pare tutto un giovanotto. Ma che parli di scambiamento? È una questione di energia. A vettura detta ibrida. E poi, faccate a bere. Tu bevi la vetturona tutta rossa, a glassa. Ma cos'è qui? Una vettura detta ibrida? Sai mica ciò che è una vettura ibrida? No. Una vettura ibrida è una vettura che ha un motore termico e un motore elettrico. Ma cos'è la differenza? Ti renunda, quando ti carichi, tanto 80% di spiazzamenti in città si facciano con 100% con motore elettrico. E così ti risparmi 40% andando a un motore a essenza. E dunque meno polluzione. È sicuro? Ho capito. E beh, Dio. Cerco a risparmiare l'energia di fabbricuccia e ho comandato pannelli solari da mettere non t'ho detto. Pannelli solari? Che sospettino le luci riflette il sole. Beh, quasi. Sono pannelli che giovano a riguardo l'energia solare e poi dopo si caricano così e si trasformano in calore. Ma tanto allora in Corsica ci sono anche le eoliane. Le eoliane? Che roba è qui? Come che roba è? Bene, dal greco eole, o dio di vento. E tanto con le eoliane produci 100% di elettricità naturale con la forza di vento. Interesse di Sofia allora. Tutto questo risorse naturali. Ecco. Si ne impara tutti i giorni qui. Parlando d'imparare, i nostri amici maneschi, che meraviglia già ne aveva fatto oggi. Ascolta, basta affidiare tocca a te, sapremo. Allora. Una gurona di bicchieri. Per fare una gurona di bicchieri ti ci vuole parecchi bicchieri di carta, un frigetto e una pistola in coda. Appronta tutti i bicchieri. Appiccigali con in coda l'uno intranta all'altro. Uno, due, tre e via così fin tanto di ogni a vini di un cerchio. Taglia una bella misura di frigetto. Fallo passare in un cerchio e annodalo. Appendi a gurona con il frigetto.
E ora tocca a te. Awa, cari amici di Avabriguccia, è ora di andare a trovare un altro amico vivo, Leandro, che ci aspetta, noi saluto, per parlare con noi della nostra tematica dell'energia. Leandro, sei qui? Yeah! Salute, come sei? Vabbè tu! Benissimo, allora, mi domandavo ciò che ti rintraccia di va. Allora, qui ero in traccia di va appena di sport. Per avere abbastanza energia, hai mangiato due stamane. Ah, questa è vera che è importantissimo di mangiare come lo si è, per più forza e energia. Per esempio, cosa mangi tu a mattina? Bevo latte e dopo mangio pane in qua confitura e dopo un succo. Ah, questo allora è veramente completo. Allora, se tu vuoi, cominciamo appena a parlare dell'energia. Cosa ne sai tu dell'energia? Allora, ci sono parecchie energie. Per esempio, ci sono le energie fossili. Ah, cosa so che le energie fossili? Perché si chiamano così? Allora, infatti si chiamano così perché vengono da degradazione di ambiente e ci sono migliaia e migliaia di anni per farne. D'accordo. Allora, come si adobra giusto appunto questa energia? Di facile o mica? Di assai facile. E dunque, per il petrolio faccio un tavone e sorto il petrolio. Ma deve essere appena pericoloso, no? Non so mica, a dire la franca. Una sai mica, dunque, si può dire che sono mica risorse naturali. No, sono mica naturali. E che c'è appena di evoluzione, dunque. In più la sua combustione ridieta assai CO2. Ah, questa a noi non ci piace mica. Allora, come si può fare? Non c'è che qui come energia? No, ci sono altre energie che sono rinnovabili in più. Ah, mi ne vuoi più? Cosa ne sai? Ti dimostra qualcosa, ma hai da dire che energia pensi. Ah, fammi vedere. Qui, con soffio, si può dire che si parla di vento, no? Ah, allora vuol dire che il vento è una risorsa naturale. Il vento è una risorsa naturale. Allora, cosa era questa farruccio che tu ci hai fatto vedere ora? Allora, O ti puoi bere, Dorna? Sei tu che l'hai fatto? Ah, è una sparaventola. Una sparaventola. E portava uso nome biagiago o vento, basta soffiare, no? Allora, chi mi puoi tornare l'energia? Allora, ti dimostra un'altra viura. Si rende alla guida. Ah, qui mi pare di riconoscere un madrale di dolla. Punto. Allora, perché chi mi fa girare questo? Di che energia mi vuoi parlare tanto? Di energia idraulica. Ah, e come si passa? L'acqua giunge in dei madrali, crea energia e dopo ci andare in delle centrali idroelettriche per trasformarla in elettricità. Dunque, un'altra energia naturale è quella dell'acqua, e visto quella del vento. Leandro, sai che è già giunta l'ora di salutarci. Ma non ti sei scordato di onda? Ah, mi sono scordato di qualcosa. Un'altra energia, l'energia meccanica. Guardi questa lampada. Quando gira, sa da accendere. Fa bene. Qui è dunque di anche un'altra energia, quella meccanica. Quasi magia, ciò che tu ci hai fatto vedere, sai? Di magia. Dunque, qui non stanca mai la lampada. Allora, basta che tu pigliessi ad una gulazione veramente completa per fare energia e per poter farla girare. Ma tu i muscoli là, né? Allora, se noi vogliamo sapere appena di più, state con noi e tu di noi sta con noi, caro Leandro, perché ora abbiamo dare le nostre risposte. Vediamo ciò che è l'energia, quali sono le sue proprietà e quanto c'è tipi di energie. L'energia cosa è? L'energia è tutto ciò che può produrre un cambiamento in materia. Vediamo in giraboi, direi che l'energia è presente in ogni luogo.
L'ale di mulini si muovono per via dell'energia prodotta da vento. Ci l'avemo marchiato saltà per via dell'energia busca la nostra alimentazione. Un può essere né creata né distrutta. L'energia un po' che è trasferita da un oggetto a un altro. Per esempio, l'energia dell'aria può essere trasformata in elettricità, questa qui trasformata in energia termica da scalare una stanza con un radiatore. Sottenne l'energia da due origini, rinnovabile e mica rinnovabile. L'energia rinnovabile fa riferenza a tutte le sorgenti di energia senza fine, vento, a luce di sole o i marosoli di un mare. L'energia mica rinnovabile tratta di sorgenti di energia limitate che non sfruttiamo, come il petrolio o il carbone. Proprietà dell'energia. L'energia possiede 4 proprietà fondamentali come deve conoscere. L'energia si trasforma. Per esempio, quando adobriamo una pila per una lampada, l'energia chimica della batteria diventa energia elettrica. L'energia si trasferisce da un oggetto a un altro. Per esempio, se lo si mischia acqua fredda e calda, l'energia termica passa dall'acqua calda all'acqua fredda. L'energia è trasportata e si può spiazzare da un luogo a un altro. Così, l'energia viaggia attraverso i fili elettrici sino alle nostre case. L'energia può essere ammansata. Per esempio, le batterie di telefonini sono utilizzate per produrre energia. In riassunto, l'energia si trasforma, è trasferita e può anche essere trasportata e provvista. Tipi di energia. Esistono parecchi tipi di energia. Tra i più importanti, l'energia termica, trasferita con il calore, l'energia meccanica, creata da due oggetti in movimento, l'energia elettrica, trasportata dai correnti elettrici, l'energia chimica, che si trova in delle sostanze come gli alimenti o i carburanti, l'energia luminosa, che si trova nella luce, l'energia eolica che viene da vento o l'energia idraulica ottenuta da mossa dell'acqua. A sapere da ora che l'energia è necessaria alla vita perché è all'origine di tutti i cambiamenti del nostro mondo. Allora, teniamone conto. Così bello il nostro paese, dai soggimme ai sorinati, dalle biadie alle montagne, i paesaggi di Agorsica ci regano tanto piacere a scoprirli. Anche di Rasia, che a Fabriguccia, un nostro dronuccio ci faceva vedere Agorsica da quassù. Avete rimarcato che tutto può cambiare in una girata in strada? Anche le nostre grandi città ci meravigliano con i suoi garudi storici, i suoi monumenti, i suoi porti. Siamo fortunati di campare in l'isola più bella del Mediterraneo, Agorsica. Ma siamo sicuri di conoscerla come lo geole? Vedendo queste immagini, siamo sicuri di riconoscere il logo? È ora di giocare con Dronuccio. Oggi abbiamo da scoprire una città corsa in cui c'è un'acquacultura. È conosciuto per il suo grande hotel e il quartiere detto degli inglesi. Il suo famoso museo è spesso visitato da numerosi studenti. In questa città c'è nato un uomo famosissimo. È una città maggiore con parecchie scuole. Hai idro o no? Ajaccio è la risposta giusta. Città meridionale di Agorsica, Ajaccio conta 69.000 abitanti. L'anziano Grand Hotel d'Ajaccio e Continentale è diventato la sede di collettività regionale di Gorsica, oggi collettività territoriale. E giostra quale classificate Natura 2000 si trovano a 2 km dalle isole sanguinarie. Producono 3 varietà di pesci mandati per il mercato europeo. Il Palazzo Fesce è un museo d'arte di città d'Ajaccio. Ci si trova la 2ª raccolta di pitture italiane in Francia dopo quella di Louvre. Napoleone è nato in Ajaccio 15 agosto di 1769.
ad arregna in Europa zana e sarà il primo imperatore i francesi. Ecco perché Chiaiaccio si chiama Agita Imperiale. Infine, osassimo in cucina, sei contento? È contentissimo, eh? Allora sai che oggi bueremo anche mettere una bandiera americana per via di Asosola. Ciò che preme è che tu mi dica che oggi mangeremo i scotti. Cascavè, oggi abbiamo da cucinare i cucchi a mo' americano. Questo pezzucci di ciccolato a Nanto. Questo che è un bello regalo, Francine. Hai visto che penso sempre a te. Allora, ti propongo di scoprire gli ingredienti, sei pronto? Andiamo. Allora, ci volerà appena di udire, qui ne bieremo 110 grammi, pieremo di nuovo un zucchero 115 grammi, un altro zucchero naturale torna 115 grammi, uno, giusto uno per la nostra sosola. Ci servirà di nuovo una cucchiaia a caffè di strato di vaniglia liquido, gusti, a verina torna, ne bieremo 300 grammi, un mezzo sacchettello di lievito, una cucchiaia a caffè di bicarbonato, 250 grammi di cioccolata al latte e poi un pizzico di sale qui. Sei pronto? Per esempio? E poi mettiamo quando? Mi metteremo quando lo giocherà, metterlo in forno per fare le cose. Per un momento non tocca nulla. No. Sei pronta a impastare? Ah, cominciamo. Allez, ci vediamo a nostra sosola. In una ciotola mischia udiro. O zucchero naturale e o zucchero. Aggiusta l'uovo a vaniglia. Mischia attorno. Mette il sale, il lievito, il bicarbonato e la farina. Imbullitia. Tazza cioccolata in un torcione con rulla. Aggiusta la cioccolata. Forma i socucchi. Metteci in onta cioccolata tazzata. Mette a cuocere 10 minuti in un forno caldo a 180 gradi. Ecco, guarda così belli. Oh. E ora di pausa. Ah, Allez. Vediamo appena. Li abbiamo fatti cuocere, Così buoni. Dio sa, a volte mi domando se in altre pianete esistono biscotti per extraterrestri. E ci l'avrebbe domandato a Paxi. qual è Paxi? Paxi è un nostro esploratore. Ci viene dal più profondo dello spazio, a suo pianeta di Ali-O. E a lui ci piace a parte con noi le avventure spaziali e le scoperte. E a noi ci piace a scoprire Paxi. Non si scopre con chi si. Così buoni. Paxi, tocca a te ora. Salute, sono felice di scontrarvi. Mi chiamo Paxi. Io ho dato un bello pezzo da venire qui. A mia pianeta, Ali-Ho, è lontana, lontana qui. È in orbita, in gira una stella come il vostro Sole, davvero di vostro sistema solare. Ma qui arriveremo, pur se non siamo lontano assai, quantunque siamo vicini nella stessa galassia. A via latticina.
Quando era giugo, mi campava ogni volta che pigliava le stelle e i pianeti in uccello a notte. Mi mandava di che erano fatte. Per i 6 anni ho avuto un telescopio e ho bussato via alle vicino, ma mi trigava con tu che dessi di più meglio da poi andavo a vedere da per me. Tempo compimo studi, ho passato a mo licenza di pilota e ho spiccato come vascello spaziale. No, da esplorare lo spazio. Ho visto ogni specie ai mondi, ed arnese, di pianeti, nebulose, stelle, comete, lune, è straordinario. Ho imparato tante cose. Per indetto, non sapeva mica a che punto le stelle erano galle. Una volta era così curioso che mi sono avvicinato appena troppo e Montana non mi sa stupida. Le bolsuto parecchie settimane da che le miglioriscono, ma avevano meglio, ma non piace a niente essere solo. Non è vero? Ecco perché ho principiato a cercare una pianeta bellina in dove piantarmi e scontrarmi chi noi da sperte avventure. Mentre girando là come vascello spaziale, ho visto una piccola pianeta turchina. Mi sono visto che l'era a terra. Prima di me, d'altri viaggiatori avevano già mintuato la sua bellezza. Ho veramente mai visitarla. Ho garato una stonda come vascello spaziale e ho viaggiato a lontano. Ma sapete che certi affari si assomigliano assai delle nostre pianete? Noi non abbiamo montagne, vulcani, piedi e fiumi. E perciò che a terra mi ricordano di me e che a tengo tanto cara. Avete voi una luna davanti in un cielo. Allora chi ha lì ne ha 3 ciughe. So verde, ma certi di amici non tali, so turchini ed altri so violetti. Sorriemo tutti con la nostra occa quando noi siamo felici e tremmiamo da un freddo come voi. A non tali, aienta anche la casa animali mansi. Ma forse troverete appena strani. Non siamo gli stessi, ma abbiamo in noi assai belle cose in comune. Fantastica, no? E ora va là non terra e ti scontravi. Mi tocca portare un elmo spaziale che l'aria non sta a terra non è lo stesso che quello che non respiriamo non sta ali. Mi triga davvero di conoscervi meglio. E aspettate che vi parli di tutto ciò che ho visto in un modo incredibile viaggio nell'universo. Non ci laverete a cremi. E gira, chi gira, e tasta, chi tasta, e puzza, chi puzza, chi puzza. Ma cos'è sta canzone scemi qui? Ero che puzza. Se tu e tu scarpo, sai che c'è una canzone che ci fa ridere oggi, non la conosci mica? Ma un teso ride da un mattello. Si chiama Macambrosina. Ha storia di una strega appena arrabbiata che vuole la belenaccia a tutti. Allora sta sentendo di lampa, un vecchio scarpo, topi pinudi, radi gurpudi, sarpi. Se tu mandi questa a zuppa o santo, ti vuoi a belena. Io ne mangio. Vuoi cantare con noi? Aspetta, so qui le parole. Ti ho messo 2 parole, gusti? Primo specchietti. Allora, è appena ridimo. Perché chi tu ridimo? È vero che... Ma fine, abbiamo imparato abbastanza, i voi che non lavoriamo insieme. Ha lavorato, Andiamo. Ci lampa un polpo, un vecchio scarpo, scraccio di rospo, scaglia di serpo, tobi binudi, randi e minudi, ragni gurpudi, so benvenuti. Ora abbiamo cantato con la chitarra. Allez, fais-moi ribio. Sei pronto? Beh, piuttosto di farmi ribia sta strova. Sei pronto? Questa è Arriva. la stessa. Ci lampa un polpo, un vecchio scarpo, scraccio i rospo, scaglia i serpo, tobi binudi, grandi e minudi, ragni gurpudi, so benvenuti. Allora. C'è giunto, Senti qui. Canti proprio, è magnifica sta canzone. Che ne pensi di parole? È bellissimo. Aspetta un ribio. Ma qui ci sono assai rime, no? Hai visto me? Ma sono belle queste rime. Sei tu che parli sempre di rime. Ci puoi spiegare ciò che le sono queste rime? Beh, ascolta, qui vedi per esempio, c'hai
Rammintatevi, e rime ricche e rime boere. Per esempio, bolpo e scarpo sono rime boere. Ma minudi e corpudi sono rime ricche. Yeah. Dopo c'è anche Benvenuti. benvenuti. Per esempio. E pinnudi. Sono rime ricche qui. Ma ci cantiamo appena con Ribilio. Allora, fatemi Chi siamo sento qui? ripiglio che questo me l'avete mica fatto sempre. Sì, ma siamo qui per cantarla. Andiamo. Ci siamo? Ci lampan polpo, Un vecchio scarpo, scaccio di rospo, scaglia di sarpo, topi pinnudi, grandi e minudi, ragni e corpudi, so benvenuti. E gira, e tasta, e puzza, chi puzza. Tutti i casi faceva l'attore. Sarà vero qui. Allora, Osanto, sapete che a me tutte le attività artistiche mi piacciono, che lo sia di cantare, di ballare, ma anche di disegnare. Per esempio, oggi, nella nostra tematica, che avresti fatto per l'energia? perché Come disegni? mica un'ampolla, dai. Io un'ampolla. E tu che hai fatto? Avrebbe fatto a lampada per mettere ad ampolla. Vai tu. O meglio è andare a trovare a Tito e scoprire uso bello disegno. Salute, oggi mi imparare a fare una strega. Allora cominciare per usare il naso. Un naso appena pinzuto. E di nuovo 2 riviglie perché che sta sega non è tanto giovane. A sua bocca un dente solo e a sua faccia mica dondola assai. 2 orecchie e i occhi, i sopraccigli. I suoi capelli giusto sotto l'orecchio. Come le una strega, viene inteso, uso cappellone, largo assai, ma di nu, di traverso un taso gimma. Hai una strega che mangia assai, dunque il mapauso goppo, appena rondo e un scuzzale. Chi la dava là? Sorrecce, somani, non c'è mica bisogno di fare tutte idee. E so anche giusto a fine di lanche e i sovelli scappi, per quantunque di una strega che è abbastanza givetta. Accanto alla strega le ma va uso un pagliolo per chi fa? Per fare una zuppa, o se no per metterci 2 orezzi degli. Avevamo una strega che sempre ronzega, un fagli che ronziga, ma come avevamo da fare? Mangia, agiculata e la mandulata. Mangia, i uomba. Mangia e pesa 300 kg. Beh, Giovansina, qui sono più felice i lummi. I miei scottucci, a mammica cara, vicino a me, a sta assente a mia stella preferita. Ma allora io non capisco mica. Sono l'amica gara o la stella preferita? Tu sei tutto a te. Ah, come tu sei caro, Bosanto. No, infatti vedi, per una volta ti volevo parlare di a Miss Inglese, sai? Quella che ci conta e vole meravigliose, che ci face sogna po', che ci rallegra il cuore. Ma già da amica che ti face i dogucchi, non si ne sente così tanto, eh? Dico per ride, also che tu mi dai di garba. Allora, e possiamo andare a ritrovare la nostra cara Miss Risenbock che ci conta a vola di stelle e razze. E
Ieri o Vattore ha suonato e mi ha portato un bello mazzolo di fiori, mandato sicuramente da Elisabetta o Carlo d'Inghilterra, a sapere voi, cartolina uncinera. Ero contenta perché i fiori imbelliscono la vita, sapete, figliate come l'isobelli. Conoscete un fiore che si chiama Adalaula miraculosa? No? Allora, state assente stavola, come on and sit down, si deli, e qua vola di stelle irati. Una volta c'era un mulinaio che aveva 7 violi. O più ciugo di Maria era innamorato di Stella, a viola di Gatti Urico. E Stella o denia garo anch'ella, ma Gatti Urico voleva maritare sua viola a un uomo importante, ma Stella o ne voleva sentenunda. She want to earn nothing. Allora ha promesso fortuna ai fratelli di Dio Maria per tombarlo e rendere possibile questo matrimonio Gatti Urico. Ma Dio Maria l'antesi parla e è andato a trovare Fadulina a Vadaio Paese. Sto giorno qui era malata e ha detto devi trovare dalla vela miraculosa Dio Maria e portarmi uso bedalo di tutti i colori e lo solo mi boccherà e tanto d'aiuterà. Devi andare sai al di là di Aoca Inferno e qua là un mignolo d'aiuterà e give a hand to you. Giunti a Oca Inferno, Dio Maria ha visto un casello, ci stava ciugu un mignolo. Devi seguire la seconda stella iradia per trovare dalla vela miraculosa. Quando la si spegnerà, 6 diavoli appariranno. Fa piano, so i dosei fratelli, devi tombare una vrezza ancora, mudiando taglio da stilla. I have to stare in you. Seguirai dopo a terza stella iradia e ti porterà dalla vela miraculosa. Per cacciarli usobedalo devi regida una vilastrocca. Find the good one. A te di saber qual è essa. Ha fatto così Dio Maria e ha seguito a seconda stella iradia. Quando gli sono apparsi i 6 diavoli, ha fatto come lui aveva detto un mignolo e la tombi mudiando da giù da stilla. I'm still loving you. Tutti si sono svaporati fuori uno che si è trasformato in topo. A rat. Ecco, a terza stella iradia Dio Maria a seguita e trova dalla vela miraculosa e tanto pensa a uso fratello diventato dopo e gli viene ancora sta vilastrocca. Topo marino, beni la mano, ti voglio dare un bacio di rano. O pedalo colorito casca, ubbia, era contento che aveva riesciuto e soproe. He was happy. Era stanco morto, allora si è addormentato a obbè ad un listinco e Stella, a sua innamorata, è venuta a trovarlo in un suo sogno. Per voltare a un gazello di giugu, biadia per Dio Levante e portalo con te in paese, un ti scorda di obedalo colorito, spiccia di chi Fadulina di all'ultimi. Dio Maria ha sprunato suo cavallo saetta, ha chiappo giugu a un lampo e hanno galoppato verso il paese. Fadulina era per morire, ma Ugidello ha spremuto il pedalo a nanteso labbra e avada ha migliorato d'un corpo. Awad era in piena salute, ma era veramente magico sto fiore, che un mignolo è diventato un bello principe, perché era stato malato da un cattivo incantesimo. Sono state celebrate le nozze di Dio Maria, di Stella e allo stesso giorno quelle di Vadulina e Marcantone, il principe. Hanno campato felici Stella e Dio Maria e tutti i suoi figlioli si vedono oggi sempre e notte d'estate quando ballano in cielo e stelle iradia. Fa la vuletta entra in calzetta, dite a ostra chi a mea e detta. Sarà vero o no? Andate a sapere. You have to go to know. Per
conosce Zideli e Maiocchi c'è di medu che uganto. Noi a Vabriguccia ne siamo convinti e bimbidemo a spesso a mandarci ostri filmetti, se la vi piace cantare di sicuro. Vi potete filmare anche con vostro telefonino, un buggy di Zideli bassionani l'hanno fatta. E c'è un vero piacere di stare assente, cantare o giocare, che la musica è una lingua universale. Che lugan più uganto Zidelino. Ho presenti castagne in paese fumicoso, quando il cielo nebbiagoso fa la notte alle montagne, pare tutta benedioso e finite le cucagne, pare tutta benedioso e finite le cucagne. Dicembre sente l'arancio che fiorisce per se piaglie, ma quando il vento trese mi agguerno lo sbilancio. Tempo d'acqua e di niuaglie affannose e poco doncio. Tempo d'acqua e di niuaglie affannose e poco doncio. Ma giù sente la ginestra che sbuccia bello cutiale, inzeppisce fiuminale, vedi piedi alla campestra. La geli spegne null'aile, si sbalonca la finestra. La geli spegne null'aile, si sbalonca la finestra. A ostu senta giletta, calpigliata merendella, a notte esempio di stelle di dolcezza benedetta. In cuore di le zitelle c'è un fiore che l'aspetta. In cuore di le zitelle c'è un fiore che l'aspetta. Chi senteranno i mesi di la prossima stagione, due piante rabbiadione con le sue speranze appese, e basteranno i canzoni per guarire tutte le offese, e basteranno i canzoni per guarire tutte le offese. Sai osà, una bella fetta di prosciutto. Ah, io preferisco la roba inzuccherata, ma è vera che una bella fetta di prisutto vale oro. Paleoro, sai che lei ha compro prosciutto, ma usa già polugane. Ma allora, tanto perché una elivica detto Pristu, augane? Alla giuetta pristo, ma lo ha capito prosciutto. Ma su cane era bisogno di alle zocco Jean Trombetta. Giusto appunto, Garusar. E ora d'andare a trovare Jean Trombetta. Buongiorno a tutti cari, passo prima numero di Scrivi la nostra lingua in la Vabriguccia e ma vera che basta una lettera sola per cambiare il senso di una parola. Principieremo con un bel esempio. Attacchiamo subito con la parola lumi, che secondo luogo si può dire e si può scrivere lume o lumu. Avanti noi cambiamo una lettera e se invece di M ci mettiamo N e ma è luni, che è il primo giorno da settimana. D'altronde vi parlo di settimana, ma secondo Rudiano si potrebbe anche scrivere settimana, settimana, settimana o ettima. Vedete vero cari che la nostra lingua è assai ricca e che la sua scrittura permette di mostrare tutta la sua diversità. Alla prossima! Jules Verne ha scritto in 1864 un libro intitolato Viaggio al centro Iadera.
Sto libro ci porta a tannegare a natura e a portare un altro sguardo in tutto il mondo. Noi, a Vabriguccia, ci piace imparare a scoprire e a giocare. Allora, che ne ide? Se non andiamo a giocare o centro iadera, scopre insieme a Geosfera. E ora dice sono pronte? Allora andiamo. Oggi, se noi parlavamo di geosfera. A geosfera è lo strato interno di Adera. Si stende da un piano sino a un nocciolo interno di pianeta. Sto strato è fatto di petrazoa e di terra videole. La geosfera è composta di pietre, di minerali, di magma e di rena. Lo spessore della geosfera è di quasi 6.730 km. La geosfera è composta di 3 strati concentrici, a crosta, un mantello e un nocciolo. Avviciniamoci appena. La crosta è la parte più minuta e più esterna della geosfera. Lo spessore va da 5 a 30 km. La crosta è costituita di continenti e di un fondo di oceani. È divisa la geosfera in parecchie placche tettoniche. Costituiscono la crosta, ma anche un mantello, e si trovano in una strata chiamata la lidosfera. Le placche tettoniche si muovono sempre, dando alla crosta la sua forma. Esse mosse variano in dei modi. La seconda strata della geosfera si chiama un mantello. Rappresenta 82% di volume di Adar, con un spessore di 2.900 km. La temperatura di un mantello è altissima, da 700 a 1.300 gradi, per via che è composto di pietre in fusione, chiamata magma. Ogni tanto, un magma cammineggia sino all'area, empiendo il biodo tra le placche tettoniche. Tanto schioppano i vulcani. Un nocciolo è la partita più interna di Adera, con un spessore di 3.500 km. La parte interna di un nocciolo è composta di vero sodo, mentre che la sua parte esterna è composta di vero liquido e di nichele. La temperatura in un nocciolo è spropositata da 4.400 a 6.000 gradi. E varie condizioni di temperature e di pressione fanno muovere un metallo strutto, tanto si formano correnti elettriche che producono i campi magnetici. Per via di questi campi magnetici possiamo adoperare strumenti come la bussola, la sabbiade. Sono questi i strati della geosfera. Jean-Paul, sono isalo. In dove è mi santo? aspettavo io. Ah, Milo. ecco di. In dove è? In da te? Travaglio io. Faccio travagliare. Ma mica uridimo, Un lavoro mica orridimo. Allora, vi propongo di scoprire a terza parte di questa magnifica canzone prima di mangiare la zuppa. E perché mica? Allora, ci accompagni Jean-Paul? 2, 3. Quale chi tocca, chi mette in bocca e non rivocca, sa zuppa sciocca. Agiaila così senza cantare. Quale chi tocca, chi mette in bocca e non rivocca, sa zuppa sciocca. Ma mangeresti tu sta zuppa? E uno? I sarpi, i bolpi, i ragni, no? E tu, Io lo Jean-Paul? mangio. Tu mangeresti sta zuppa e sei tutta belegni. Vai. Come vemo noi a Vabriguccia? Chi dici tu? Senti, a Sono Raelo di chitarra qua. si capa già suonato. No, mica come lo. È un tercano di È chitarra. un tercano di bere. Allora io vi propongo di cantarla tutta, wa. Andiamo. Abbiamo scoperto ritmo. Senti, sei pronto? E poi siete pronti a cantare con noi? Guardate che parole sono messe non ta scrivono. 2, 3. In la cugina, macambrusina, monde immagina, in la gamina, uso zulone, dia stregone, che revugone e pagiulone. E gira chi gira chi gira, e tasta chi tasta chi tasta, e puzza chi puzza chi puzza. Ci lampa un polpo, un vecchio scarpo, scraccio di rospo, scaglia di sarpo, tobi nudi, grande minudi,
ragni e gurgudi, so benvenuti. E gira chi gira chi gira, e tasta chi tasta chi tasta, e puzza chi puzza chi puzza, iscia. Quale chi tocca, chi mette in bocca e non rirocca, sa zuppa sciocca. E gira chi gira chi gira, e tasta chi tasta chi tasta, e puzza, chi puzza, chi puzza. Ecco che bella stonda passata con voi, amici cari. Ma sapete che tutto è alla fine, a nostra fabbriguccia è compia berrotie. Peccato, eh? Non ci ho mangiato la zuppa. Ora ci ho mangiato la zuppa, come c'è due a Paspalla? Tu non hai mica mangiato abbastanza. No, ma mi triga quantunque l'ora di ritrovarvi. Spero che anche voi vi siete campati con questa scema, ma raccomando, non la fate mica in casa vostra, così no, ad finisce male. Abbracciamo di gore e vi diciamo a presto. A presto.